Buongiorno amici, eccoci alla quarta puntata di Sardegna Sacra on the road. Buongiorno da Ilaria e Adriana alla regia. Buongiorno a tutti. Per chi non avesse seguito la diretta di questa mattina, oggi siamo a Scano Montiferro e siamo in compagnia di Federica e Marcella, che vi presento. Buongiorno. Dell'associazione Archeo Attivamente. Oggi Federica e Marcella ci porteranno alla scoperta di questo bellissimo territorio, quindi vediamo un po' cosa visitiamo oggi, Federica. Allora, oggi visitiamo prima di tutto il nuraghe nuracale, che è questo monumento alle nostre spalle, che è un quadrilobato, e poi ci sposteremo a visitare un nuraghe monotorre, che è quello di Abauddi. Proseguiremo la nostra giornata a pranzo alle sorgenti di Sant'Antioco, dove ci viene offerto il pranzo dall'agriturismo Orosu, che ringraziamo. Invece volevo chiedere in due parole, poi ne parleremo anche nel corso della puntata, di sintetizzare la vostra associazione, di cosa si occupa. Allora, la nostra associazione è un'associazione di promozione sociale, si chiama Archeo Attivamente, come ho detto prima, nasce nel 2017 dall'incontro di 3 archeologhe e guide turistiche, che non siamo solo noi, ma infatti oggi manca la nostra collega Sofia che è al lavoro e che salutiamo. Siamo mosse dalla passione per l'archeologia, per la storia, anche perché dalla Sardegna, per la Sardegna sostanzialmente, ci piace divulgarla un po' a tutti e a tutte le fasce d'età. Per questo effettuiamo delle guide sul territorio, soprattutto proprio nel nostro territorio, quindi non usciamo quasi mai, e in più facciamo dei laboratori didattici, quindi andiamo nelle scuole, a parte questo periodo insomma siamo costretti un po' a casa, e lavoriamo insomma con i bambini e trasmettiamo quello che abbiamo imparato nel corso dei nostri studi. Grazie. Bene ragazzi, io non vedo l'ora di visitare questi siti che io stessa non conosco, insieme a Federica e a Marcella, quindi due colleghe che ci sveleranno tutti i dettagli e anche ci racconteranno la storia degli scavi, i vari interventi anche di restauro, di valorizzazione, quindi non vedo l'ora di sapere tutto da loro. State con noi perché ne parleremo dopo la sigla. Eccoci, ci stiamo avvicinando all'ingresso del nuraghe, ma prima di parlarvi più approfonditamente di questo imponente nuraghe, volevo chiedere a Federica di introdurci velocemente al territorio di Scano Montiferro e al suo patrimonio archeologico. Allora, il territorio di Scano Montiferro è sicuramente un territorio molto vario dal punto di vista sia naturalistico sia dal punto di vista archeologico. Ci troviamo nel Montiferru, come abbiamo già detto, quindi godiamo sia dell'ambiente montano appunto del Montiferru, ma anche di quello collinare, che è quello prevalente del territorio. Abbiamo anche la possibilità però di vedere il mare, che è molto vicino a noi, sono pochi chilometri nella costa di Bosa e quella di Cuglieri, quindi abbiamo comunque diverse opzioni dal punto di vista anche turistico. Il territorio dal punto di vista archeologico è ugualmente molto vario, poiché la presenza dell'uomo la notiamo già dalle Domus de Gianas che sono presenti sul territorio, che ci parlano quindi dell'età preistorica, mentre l'età diciamo maggiormente presente è quella nuragica, poiché nel territorio si sviluppano 43 nuraghi, quasi sempre con villaggio, e che ci danno quindi una occupazione del territorio molto capillare. L'età storica è un po' meno attestata perché non abbiamo strutture vere e proprie che ci parlano di età romana o di età altomedievale, ma sappiamo dai ritrovamenti di materiali, quindi ritrovamenti archeologici, che l'età romana era ampiamente presente nel riutilizzo soprattutto dei nuraghi, che è la cosa preponderante del territorio,
e grazie a un recente ritrovamento, ormai neanche più recente, tra il 2008 e il 2010, di una serie di materiali all'interno del centro abitato durante lavori edili, ci parlano appunto della presenza dell'età repubblicana imperiale, di una presenza molto forte, di una comunità molto forte, che poi si svilupperà in età altomedievale, in età medievale, divenendo l'attuale paese che abbiamo visto. Quindi una vita continua all'interno del paese, mentre nei nuraghi si ha un utilizzo a carattere rurale degli insediamenti e piano piano poi vengono abbandonati e riutilizzati ovviamente poi come ricovero per gli animali. Grazie. Niente. Eccoci, ci stiamo avvicinando sempre più all'ingresso del nuraghe, ma prima di entrare vorrei che Federica ci descrivesse un po' in generale anche questo gigante, questo che è uno dei nuraghi più importanti del territorio ed è anche molto importante per le indagini archeologiche che sono state fatte e di cui parleremo dopo quando entriamo all'interno. Prego Federica. Sì, il nuraghe è un nuraghe molto grande, un quadrilobato, ossia 4 torri laterali più quella centrale, il cosiddetto mastio, ed è un nuraghe che ha delle particolarità tutte sue che sono frutto di alcune sperimentazioni che l'architetto, così potremmo dire, nuragico ha voluto provare appunto in questo nuraghe. Un cortile molto ampio che vedremo tra poco all'ingresso e una torre centrale attualmente non visitabile poiché appunto chiusa per preservare lo strato del piano inferiore, che anch'essa è molto particolare perché ha una scala che inizia come scala di camera e finisce come scala d'ambito, quindi una cosa insolita che non sempre non è attestata normalmente nei nuraghi. Il nuraghe, come vedete, è in basalto, un nuraghe quindi costruito con tecnica a incastro poligonale ed è, come potete vedere anche già dall'esterno, un nuraghe molto molto grande. Sono abbastanza emozionata perché stiamo per entrare all'interno. Come vedete, oggi siamo munite di casco perché il nuraghe non è ancora completamente in sicurezza, giusto Federica? Sì, assolutamente. Il nuraghe purtroppo questi monumenti così fragili hanno spesso dei piccoli crolli. Il più grande sicuramente è stato quello del 2019, nel quale questa cortina che voi vedete alle nostre spalle ha subito un crollo molto importante che è stato oggetto di ricostruzione proprio recentemente. Un cantiere del 2020 è stata ricostruita la cortina grazie appunto all'intervento del comune e della soprintendenza di Cagliari. I lavori hanno rimesso, come vedete, tutte le pietre al loro posto, meglio sono state è stata ricostruita grazie all'inserimento di alcune pietre del crollo stesso della cortina e altre che erano presenti nell'area provenienti dagli scavi precedenti. Ad ogni modo appunto il nuraghe, seppur questa cortina sia perfettamente ricostruita e ora la possiamo considerare sostanzialmente stabile, il nuraghe in generale non è in una condizione di sicurezza perché questi monumenti così fragili hanno bisogno di interventi continui e sicuramente le piogge di questo periodo non aiutano in questo e perciò bisogna ovviamente, accedendo al nuraghe, essere muniti di protezione e possibilmente evitare appunto di venire nell'area archeologica senza essere accompagnati dalle persone insomma giuste, proprio perché il nuraghe non è in sicurezza, quindi sconsigliamo appunto di venire in autonomia sostanzialmente. Certo. Quindi chiaramente noi vi daremo, poi trovate nella descrizione anche di questo video, troverete tutti i recapiti dell'Associazione Archeattivamente che appunto è autorizzata alle visite chiaramente su prenotazione, quindi con tutti i crismi, autorizzazioni, prenotazioni eccetera a farvi visitare questo sito.
Bene, e adesso finalmente entriamo dentro. Eccoci, casco. Eccoci qua. Andiamo, dai, ti Faccia seguo. strada. Ecco, ci siamo entrate all'interno del cortile del nuraghe, come vi diceva Federica, un cortile veramente ampio, proprio come estensione. E come potete vedere dall'ingresso alle mie spalle, noi ci troviamo notevolmente più in alto rispetto al piano di calpestio proprio dell'ingresso, della porta del bastione. Quindi a questo proposito vorrei chiedere a Federica di parlarci degli scavi di questo cortile, perché insomma, tra l'altro c'è ancora tanto da fare, giusto? Sì, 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 sì. Abbiamo fatto tanto, anche se magari a vederlo così non si direbbe, però il cortile era completamente ricoperto dai crolli, cioè fino alle parti più alte. Quindi noi non avevamo neanche modo di vedere che il cortile era così grande. Pensavamo fosse un classico cortile da quadrilobato. Invece scavando ci siamo resi conto che il cortile era molto ampio. In questa fase noi ci troviamo in un periodo più o meno compreso tra la tarda età romana e l'alto medioevo. Sappiamo che questo cortile è stato rimaneggiato in quel periodo, sono stati fatti dei lavori di ristrutturazione, tra cui appunto questo muretto che noi troviamo alle mie spalle, che aveva il compito di arginare un crollo sicuramente precedente che troviamo su questo lato. Questo muretto permetteva poi così l'accesso alla torre centrale, quindi sappiamo che in quel periodo anche la torre centrale era fruibile e quindi veniva riutilizzata anche la torre centrale. Più o meno cronologicamente siamo nella stessa fase tra dentro e fuori, abbiamo più o meno lo stesso periodo, quindi comunque siamo tra V e VII secolo come cronologia diciamo dei materiali e sappiamo che quindi ancora c'è tantissimo da scavare per arrivare ai livelli di fondazione che ovviamente non abbiamo minimamente trovato. Solo in un ambiente che è un silos posto nel settore ovest abbiamo delle ceramiche chiaramente di età nuragica in uno strato chiaramente nuragico, altre diciamo di infiltrazione o strati rimaneggiati ci permettono di trovare sempre ceramiche di età nuragica. Siamo più o meno tra il bronzo recente e il bronzo finale, qualche frammento del bronzo medio, ma diciamo che sostanzialmente il nuraghe dal punto di vista nuragico ci parla della fase finale dell'età nuragica come costruzione, però non siamo in grado di dirlo con certezza perché non abbiamo appunto trovato gli strati di fondazione. Ok, riassumo velocemente anche per i meno addetti ai lavori. Quindi chiaramente, non l'abbiamo ripetuto prima, però per chi non lo sapesse, con i nuraghi siamo ovviamente nell'età del bronzo. Ovviamente i nuraghi hanno un lunghissimo periodo di uso, di frequentazione e anche di riuso in altre fasi, per cui quando si va a scavare si parte dall'alto, come diceva Federica, quando hanno iniziato era tutto pieno di crolli, e pian piano si trovano le fasi più recenti, dalla più recente alla più antica, e quindi siamo arrivati praticamente al V-VI Più o secolo. meno sì, tra il V e il VII sono le ceramiche diciamo preponderanti nel nuraghe sia dentro che fuori, anche negli ambienti esterni. Più o meno diciamo che ci sono frammenti anche diciamo più antichi, però non ci hanno ancora dato uno strato chiaro di quel periodo, cioè più o meno siamo nel V secolo, sicuramente siamo arrivati. E quindi qua sotto Ancora. Speriamo tutti, che se gli scavi proseguiranno, insomma, si riuscirà a trovare anche proprio gli strati di fondazione del nuraghe. Speriamo, perché appunto i crolli sono precedenti, quindi magari certo, diciamo... anche perché prima di scavare non si sa mai che cosa si è conservato delle varie fasi, quindi l'archeologia insomma è affascinante anche per questo. Ecco, siamo arrivate all'estremità ovest del cortile. Questa che vista così sembrerebbe
Una nicchia in realtà che cosa nasconde, Federica? Sì, in realtà è un vano scala, cioè noi troviamo al suo interno una scala che conduce nel settore ovest del cortile, quindi sugli spalti del settore ovest, della cortina ovest. Da lì poi si può accedere a un silos che appunto troviamo a nord-ovest e alla torre nord che in questo momento non ha accessi visibili e che probabilmente alla quale si accedeva appunto probabilmente dall'alto con poi una scala interna. Non lo sappiamo perché è ancora obliterata dai crolli. Grazie. E poi mi stavi dicendo dei rinvenimenti particolari di questi blocchi e lastrine bianche che sono stati effettuati proprio in questo punto. Sì, Dici qualcosa in più su questo che è sì. interessantissimo. Sì, in quest'area già dalle parti sommitali noi trovavamo dei frammenti in arenaria bianca, iniziavano ad essere delle lastrine quasi di pavimento, proprio sottili e quadrate, e man mano che si scendeva diventavano sempre un pochino più grandi. Non erano blocchi grossissimi, però erano tutti blocchi in arenaria bianca. Una struttura quindi che noi non riusciamo a ricostruire perché è una pietra molto friabile, molto delicata, che quindi si sfaldava immediatamente una volta che la si metteva in luce, e quindi non siamo in grado di dire che struttura fosse, ma che probabilmente si trovava in alto, nelle parti alte appunto della cortina, e che è crollata all'interno del cortile prima del crollo delle parti sommitali, dopo il crollo, scusate, delle parti sommitali del mastio, perché al di sotto noi troviamo appunto i conci del mastio. È una struttura che purtroppo non ha restituito nessun elemento materiale che ci potesse dare una datazione della struttura stessa, quindi non siamo in grado di dire né che tipo di struttura fosse, possiamo fare solo delle ipotesi, e né a che periodo purtroppo appartenesse. Siamo salite sulla scala e ci troviamo nel settore ovest del nuraghe. Siamo proprio in prossimità del silos di cui ci ha parlato Federica all'inizio, quello dove è stata rinvenuta la ceramica nuragica, quindi la fase di frequentazione più antica finora ritrovata nel nuraghe, giusto Sì, Federica? sì, il silos si presentava anche questo completamente obliterato, noi non avevamo nessun modo di vedere che fosse nemmeno un silos, cioè non riuscivamo a leggere la planimetria inizialmente. Una volta rimossi tutti quanti i crolli ci siamo accorti che appunto era un silos, abbiamo scavato per tantissimi metri, siamo arrivati alla sua base, abbiamo le fasi proprio iniziali, diciamo il pavimento iniziale, e abbiamo trovato appunto queste ceramiche nuragiche, nello specifico delle brocchette tipiche dell'Alto Oristanese, e in associazione abbiamo trovato anche qualche frammento di spada votiva. Lo strato era rimasto aperto sicuramente molto a lungo, è stato poi ovviamente diciamo schiacciato anche dai crolli, quindi le ceramiche ovviamente erano in frantumi. È un ambiente molto umido che era giustamente per la conservazione dei cibi era molto, molto fresco, ma allo stesso tempo questo ha deteriorato molto le ceramiche all'interno. Quindi comunque non si è conservato nella sua interezza lo strato, però insomma ci ha dato la possibilità almeno di recuperare questa brocchetta. Siamo sempre nel cortile e adesso vi parleremo del cuore di questo monumento, quindi della torre centrale, giusto per farvi capire anche quello che stavamo dicendo prima sui crolli, sul livello su cui attualmente camminiamo. Guardate un po' l'architrave del nuraghe a che livello è rispetto a dove siamo noi. La torre però attualmente non è accessibile. Federica, raccontaci qualcosa in più di questa torre che è molto particolare e anche magari
Quanto poteva essere alta secondo i Eh, vostri studi? Allora, non siamo certissimi sulle dimensioni perché appunto anche la parte del piano inferiore è completamente interrata, Mm. quindi anche all'interno della camera inferiore noi abbiamo tanto ancora da scavare, quindi buoni 1,5 m, 2 ancora da scavare. Sappiamo sicuramente che aveva 3 piani, o perlomeno aveva 2 piani veri e Mhm. propri abitativi, e poi aveva gli spalti. E siamo sicuri di questo perché oltre appunto i 2 piani che già noi abbiamo avuto modo di vedere, c'è una scala che continua verso un ulteriore sopraelevamento. È più probabile che si trattasse appunto di un terrazzo Mhm. piuttosto che di un ulteriore terzo piano, anche se noi siamo certi allo stesso modo che le torri laterali avessero 2 piani, perché in una di esse abbiamo trovato un pezzo di pavimento del piano superiore. Quindi la torre centrale sappiamo benissimo che doveva svettare Sì, rispetto alle altre, quindi doveva essere più alta, ma già questa è abbastanza alta di suo, diciamo. certo. Quindi sicuramente è più probabile che avesse un terrazzo. Questa scala che ci porta appunto a questo terrazzo è una scala ad ambito, così come all'interno dell'ambito si sviluppa la scala che porta al piano inferiore. Quando siamo entrati nel piano inferiore ci siamo resi conto che questa scala in realtà, mentre noi ci aspettavamo entrando a destra, a sinistra una scala d'ambito, non abbiamo trovato questo, ma abbiamo trovato all'interno della camera una scala di camera, cioè che si sviluppa all'interno Mhm. della camera, quindi sfocia all'interno della camera sopraelevata, e quindi ci siamo resi conto che la tipologia di scala che avevamo nel piano superiore, nel piano inferiore non esisteva, c'era un tipo diverso di scala. Quindi una sperimentazione, un'ulteriore sperimentazione, una scala sicuramente che si sviluppa sullo stesso lato del monumento e che quindi deve essere molto ripida per poter arrivare al piano Mhm. inferiore. Quindi assolutamente una particolarità, è un unicum Sì, praticamente finora. questa scala. Pensate, in Sardegna abbiamo 8000 nuraghi e questo è l'unico finora conosciuto, Certo, chiaramente, assolutamente. con questa particolarità. Pensate anche alla varietà, no, dei nuraghi dal punto di vista proprio della loro articolazione, di come si sviluppano. Veramente erano molto Sì. creativi gli architetti nuragici e c'è ancora tanto da capire, secondo me, anche delle logiche, no, con cui progettavano queste straordinarie strutture. Allora, qua ci troviamo nella torre nord-est, è quella che conserva meglio il corridoio d'accesso appunto al cortile. Siamo ovviamente anche qua molto in alto, c'è ancora tanto da scavare. Abbiamo modo di vedere infatti quello che è l'ingresso alla torre, della torre, quindi al cortile, che è ancora completamente interrato, cioè bisogna ovviamente abbassarsi per poter entrare. Vediamo, il corridoio è realizzato in maniera molto curata, è un corridoio molto, molto bello, quasi monumentale appunto. E immaginiamo che questa sia la torre che ha il corridoio anche più lungo rispetto alle altre che hanno un accesso più diretto. Ecco, come avete visto abbiamo fatto tutto il giro del monumento e adesso siamo arrivate qui dove sono stati raggruppati una serie di conci molto particolari rinvenuti durante gli scavi. Dici qualcosa, Federica, spiegaci un po'. Sì. Allora, qua abbiamo appunto messo in evidenza alcuni dei conci provenienti principalmente dal cortile, e in modo particolare qua ritrovate alcuni dei conci che erano presenti in quel settore ovest dove si trovava la struttura in arenaria che era appunto crollata. Ci sono dei conci molto particolari, ci sono dei conci che sembrano quasi
dei mensolini, perché hanno la forma dei mensoloni, ma sono molto, In molto miniatura. sottili. Sì, questo è solo un frammento, ma ce ne sono anche completi, che ci dicono appunto che la struttura doveva essere particolarmente complessa e una struttura anche molto, molto bella. Ce ne sono alcuni anche in basalto, che è la pietra principale di questo nuraghe, che probabilmente erano inseriti in questa stessa struttura per creare una sorta di bicromia. Bene, siamo arrivati alla fine della visita a questo bellissimo nuraghe e prima di andare via volevo chiedere a Federica di raccontarci qualcosa sui nuovi progetti, sui progetti futuri per la valorizzazione di questo sito e insomma anche del territorio. Sì, si sta lavorando, l'amministrazione vuole fortemente rendere fruibile questo monumento, vuole renderlo insomma anche più noto, diciamo, rispetto alla situazione attuale, e in questo momento sono presenti dei finanziamenti volti proprio alla messa in sicurezza e alla valorizzazione del sito all'interno di un progetto più ampio che prevede un parco archeonaturalistico che comprende anche la vallata del Riumannu, che scorre appunto sotto questo pianoro su cui sorge Nuracale, e la via dei mulini, una via antichissima dove ci sono diversi mulini ad acqua, che era stata già oggetto di diversi interventi e che ora il comune vuole riportare appunto in uso e vuole creare un parco appunto archeonaturalistico. Speriamo insomma quanto prima possibile sia fruibile tutto e sia questo realizzabile. Grazie. Bene, continuate a stare con noi perché adesso dove andiamo? Dove ci portate? Ad Abaudì, il prossimo nuraghe, un nuraghe monotorre che comprende anche altri siti, diciamo, nelle sue vicinanze. Ecco, avete visto dopo questa bella passeggiata siamo arrivate al nuraghe Abauddi. Questa comunque è una zona molto interessante. Ora vorrei chiedere a Marcella di parlarci un po' di questa zona, di dove siamo, cosa c'è da vedere. Sì. Allora, siamo arrivati al nuraghe di Abauddi, ci troviamo innanzitutto vicino alla strada statale che insomma da Scano conduce a Macomer, quindi è anche facilmente raggiungibile insomma dalla strada. A livello geologico, diciamo, ci troviamo sulle pendici di una collina di pietra arenaria e siamo in una zona che possiamo definire archeologica, propriamente archeologica, perché siamo circondati su ogni lato da strutture nuragiche di diversa tipologia. Un nuraghe che adesso non stiamo vedendo ma che si trova più a monte è il nuraghe di Santa Barbara, che è un nuraghe a corridoio. Nell'area che prenderemo in esame oggi in pratica abbiamo diversi siti, soprattutto abbiamo due domus degli Anas che convivono con questo nuraghe e che ci danno l'idea di quella che doveva essere la frequentazione di quest'area a partire da un periodo molto antico e quindi a partire dall'epoca neolitica, che poi prosegue in realtà fino ad epoca moderna, perché poi abbiamo anche la vicina area di Sulù dove abbiamo tracce di epoca alto medievale e quindi una frequentazione continua di quest'area. Siamo proprio all'ingresso del nuraghe, come vedete è un ingresso molto bello, monumentale, però c'è qualcosa di strano. Marcella, raccontaci un po' la storia di questo nuraghe. Sì, allora, come vedete, infatti ci sono delle tracce di riutilizzo. Infatti il nuraghe è tuttora in uso. Infatti il proprietario, diciamo, di questi terreni, il bestiame in questa zona, e tuttora conserva il foraggio al suo interno e questo in realtà, questo riutilizzo nel corso del tempo ha consentito anche il preservarsi di questa struttura. Ritroveremo diverse manipolazioni all'interno del nuraghe. Questo è un semplice monotorre
ma al suo interno ha delle manipolazioni antropiche. Questo lo vedremo bene anche quando osserveremo l'Attolos al suo interno. Siamo entrate all'interno ed è veramente incredibile come anche un semplice monotorre possa avere tutta questa monumentalità. Avete visto che meraviglia il corridoio di ingresso? Eh sì, questo nuraghe è veramente particolare, infatti oltre, vedete, alla Tolos che si conserva per buona parte e la perfezione appunto della Tolos, ha questo corridoio che è perfettamente aggettante e la sua caratteristica è di avere questo secondo architrave situato a circa 3 metri, 3 metri e 20 dal pavimento, che non sappiamo se avesse una funzione pratica oppure se insomma fosse solamente per abbellire la struttura, questo non ci è dato sapere. Come possiamo osservare, la camera centrale è dotata delle tre nicchie canoniche che hanno delle grandi dimensioni in questo caso. La particolarità di queste tre nicchie è che non sono perfettamente simmetriche, però insomma sicuramente danno anche uno slancio particolare insomma, a questa struttura. Osservando attentamente la camera potremo notare che manca la parte finale della Tolos, che è stata sostituita in tempi chiaramente recenti da una colata di calcestruzzo che nonostante non sia insomma bellissima da vedere permette al nuraghe di preservarsi, quindi anche in questo caso abbiamo un altro intervento antropico che comunque preserva la struttura. Ecco, questa è una delle due Domus Deianas di cui abbiamo parlato prima, che sono presenti nell'area di Abauddi. Anche in questo caso, come nel caso del nuraghe, sono ricavate nella roccia arenaria, sono molto piccole e le Domus Deianas sono praticamente delle tombe di epoca preistorica, generalmente delle tombe collettive, che in questo caso testimoniano, come ho detto prima, una frequentazione dell'area d'epoca molto antica, quindi circa 6.000 anni fa, insomma. La particolarità di quest'area e la presenza di queste due domus potrebbe anche dare un altro significato alla presenza di questo nuraghe, quindi è possibile anche che questo nuraghe avesse forse una funzione più sacra che di altro tipo, perché è presente nei suoi pressi una vena sorgiva da cui prende il nome e che forse era l'elemento che ha attirato le popolazioni d'epoca molto antica in questa zona. Certo, interessantissimo anche questo discorso della continuità della frequentazione di un sito. È sicuramente quindi un sito che aveva anche una forte valenza simbolica, anche con questa
con questa collocazione paesaggistica particolare e poi con la presenza della sorgente. Siamo arrivati alla visita, alla fine della visita di questo bellissimo sito e adesso mi sa che è quasi ora di pranzo, giusto? Sì, adesso ci spostiamo verso le sorgenti di Sant'Antioco dove ci verrà offerto il pranzo dall'agriturismo Rosu. Eccoci, come avete visto siamo arrivate alle sorgenti di Sant'Antioco e abbiamo già apparecchiato, tra poco mangeremo questo pranzo buonissimo offerto dall'agriturismo Orosu, che ringraziamo. E volevo chiedere a Marcella che cosa mangeremo oggi? Allora, oggi ci hanno preparato un po' di formaggi, sia pecorino che caprigiolo, quindi formaggio vaccino, un po' di funghi che producono loro in azienda, un po' di affettati, un tortino di verdure e poi avremo un piatto tipico della tradizione scanese che è il timballo di riso fatto con le verdure per oggi. Wow, che buono! Bene, siamo arrivate alla fine di questa bellissima giornata alla scoperta del territorio di Scano Montiferro che vi invitiamo assolutamente a visitare. Abbiamo trovato una meravigliosa giornata, l'anticipo di primavera, non potevamo essere più fortunate. E quindi vi invitiamo assolutamente a visitare questi monumenti, questi siti, a fare queste bellissime escursioni in compagnia delle ragazze dell'associazione Archeo Attivamente che ringraziamo per aver partecipato al nostro progetto. Grazie davvero Federica. Grazie a te Ilaria, è stata una giornata bellissima, grazie a te Adriana per le bellissime riprese che avrete avuto modo di vedere nel video. Ringraziamo, lo faccio io per tutti, Certo. il Comune per la disponibilità alla visita del sito di Muracane, la Soprintendenza di Cagliari per averci concesso appunto di vedere questi monumenti e per essere sempre presente e disponibile nel territorio, questo ci tengo a dirlo. Speriamo insomma di vedervi presto tutti nel nostro territorio. Bene, per fare le escursioni con loro vi lasciamo anche nella descrizione del video tutti i loro recapiti e quindi insomma assolutamente contattatele, anche perché come abbiamo visto, come abbiamo ripetuto anche nei giorni scorsi, è sempre meglio prima di intraprendere l'esplorazione di territori sconosciuti informarsi da chi già si sta occupando di valorizzare il territorio e anche le competenze per farcelo apprezzare al meglio. Ringraziamo anche l'agriturismo Rosu per il buonissimo pranzo e noi vi diamo appuntamento a domani mattina, come al solito non vi svelo dove saremo. Vi ricordo che potete contribuire al nostro progetto in vari modi, trovate tutti i link in descrizione e niente, quindi a questo punto vi salutiamo. Ciao!